This Grazie. conference will now be recorded. Bene. Allora ci siamo accordati con Rosa e con il nostro Miguel Navarro che l'esposizione sarà in spagnolo, rende più semplice a Miguel parlare del tema, dell'argomento. Io farò una sintetica traduzione e a questo punto presenterei il nostro relatore, il dottor Miguel Navarro. Adesso mi riprendo i suoi dati. Ecco, ci siamo conosciuti con Miguel a Palermo perché lui stava svolgendo una ricerca in archivio relativa a un carmelitano, il padre Vincenzo, che fu uno dei fondatori della missione in Persia ed era priore, ed era stato priore a Palermo e quindi era alla ricerca di documenti nell'archivio, archivio di Stato, perché la storia del convento, insomma, è stata un po' nell'Ottocento, insomma, un po' complicata. E da lì poi ci siamo quindi tenuti in contatto anche per il mio interesse, diciamo, per il Medio Oriente. Nel frattempo, da quell'incontro di qualche anno fa, 2 o 3 anni fa, a Palermo, Miguel ha pubblicato diversi studi, l'ultimo su Basilio di San Francesco, il padre Basilio, fondatore della missione di Bassora in Iraq, 1623. Forse ricorderà qualcuno di voi che il padre Miguel nel 2023 si è recato anche lui in Iraq e dopo quella visita inviò all'ordine una richiesta di volontari, ecco, per l'Iraq, dove attualmente c'è soltanto un padre. Tornando agli studi di Miguel, che ha un curriculum abbastanza ricco, con una licenza in filologia all'Università di Barcellona, poi una licenza in comunicazioni audiovisive, sempre a Barcellona, master Mediterraneo antico all'Università di Barcellona e questo dottorato che dovrebbe concludersi quest'anno definitivamente, con gli studi dedicati al padre Basilio. Ma Miguel conosce non soltanto appunto quella porzione, la Persia, l'attuale Iran, ma un po' l'evoluzione di questi 30 anni del Seicento, dalla fondazione ai decenni successivi, di tutta l'area del vicino Medio Oriente, compresa appunto la vicenda del Monte Carmelo e del padre Prospero, che è stato fondatore della nostra presenza sul Monte Carmelo, 1631-33, dipende un po' da dove si vuole partire. A questo punto lasciamo la parola a Miguel. Se ci sono domande, credo che poi ecco, è possibile magari inviare la domanda con un messaggio e io cercherò di fare del mio meglio, ecco, prendendomi magari qualche appunto per non perdere poi le battute del discorso. E chiedo a Miguel ecco, di tenere un ritmo, insomma, che si possa seguire, magari chi capisce anche lo spagnolo magari può essere anche in questo facilitato. Bene,
Grazie. Miguel, a te la parola. Vale. Buenas tardes. Muchas gracias, padre Renato. Creo que el padre Renato ha olvidado decir que en mi libro, ¿no?, del padre Basilio de San Francisco, que es el fundador de Basora en 1623 y es el tercer vicario del Monte Carmelo, él tuvo la gentileza, la amabilidad de escribir unas líneas sobre su propia experiencia misionera, que yo agradezco mucho porque es una visión muy personal, muy humana y en el fondo es muy, muy teresiana. Yo hablaré poco a poco, entiendo si ustedes quieren hacerme alguna pregunta en italiano, no hay ningún problema, lo entiendo perfectamente. Y un poco la idea que me pidió el padre Renato era hablar del padre Próspero como fundador, restaurador, carmelita en el Monte Carmelo, en noviembre, ¿no?, el 31 de noviembre, el 30 de noviembre, perdón, de 1631, que obtiene los papeles del emir de la zona bajo dominio turco, pero un emir que es el emir Tarabey, y un poco veremos y les presentaré, bueno, como están viendo en pantalla, documentos inéditos de la vida del padre Próspero y de cómo los carmelitas descalzos de esta congregación italiana de San Elías inician la vuelta, en el fondo es la vuelta a Oriente porque ellos vienen de Oriente, ¿vale? Sì. Porque ellos son hijos en sucesión ininterrumpida del profeta Elías y de Sì. su discípulo Eliseo. Y es bueno saber, supongo que saben, que hoy 14 de junio celebramos la festividad de Eliseo. Entonces, Sì. es un día, pues parece adecuado. Entonces Miguel, empezaría. Miguel, un attimo che in Sí, sintesi, due battute. Quindi, diceva Miguel a proposito della pubblicazione sul padre Basilio che c'è una pagina in introduzione del sottoscritto, che non abbiamo ricordato, va bene. Qui abbiamo la foto, l'immagine condivisa di un documento che si riferisce appunto all'arrivo, questa che abbiamo condivisa, il documento con cui viene assegnato diciamo, la montagna del Monte Carmelo dall'Emir Tarabei al padre Prospero. Qui non riesco a leggere. Ah, ecco, che Dio ci danno. Questa veramente è il certificato di sí, battesimo. sí, sí, sí. Es original. Ahora lo explicaré, padre Renato. Sì, sì, sì. Benissimo. Quindi il padre Prospero che 1631, 30 novembre, dà inizio appunto a questa fondazione e come membro spagnolo lui della congregazione però italiana di Sant'Elia. Prego. Bien. Eh, Esto que están ustedes viendo llegó ayer, ¿no? El 13 de junio fue el día de ayer, después, y creo que ustedes Ok. son las primeras personas que lo están viendo desde 1583, ¿no? Desde el 17 de junio de 1583, y es la partida de bautismo del padre Próspero. Ecco. Es una novedad absoluta, llegó ayer, él nació en un pueblecito muy pequeñito que se llama, ¿no?, Nalda, en La Rioja, en España, y un poco he podido conseguir la partida y las investigaciones gracias al padre Fernando, que es el párroco de Nalda, que me ha ayudado estos días, y esta mañana he enviado el documento al Archivo General Carmelita de Roma, porque es la primicia, ustedes lo están viendo, ¿no? Es su partida de bautismo. El padre nace unos días antes, nace el 12, pero lo bautizan el día 27, el día 17, y su nombre cuando nace, su nombre es Martín
¿no? Martín, es un nombre muy castellano, ¿no? Martín Garayzábal. ¿No? Luego, cuando entre en la orden, luego les pondré los documentos también inéditos, él tomará el nombre religioso de Próspero del Espíritu Santo. Pues su nombre es Martín Garayzábal. También hemos conseguido los documentos y hoy sabemos, ayer no, pero hoy sí sabemos que tuvo 4 hermanos. De los 4 hermanos, uno también fue en Italia, marchó y fue fraile carmelita descalzo. Entonces, esta es la partida de nacimiento de este señor, que ustedes verán ahora en pantalla. Hay diversos retratos. Sì, allora un attimo solo. Abbiamo visto e siamo i primi a vedere questo documento che è il certificato di battesimo del padre Prospero, che documento che è arrivato proprio ieri in nell'archivio di Casa Generalizia e noi siamo i primi a vederlo. Il padre Prospero, battezzato col nome di Martino, aveva 4 fratelli, di questi uno arriva in Italia ed è frate carmelitano. Vale. Este que ven es uno de los diversos retratos del padre Próspero. Siempre lo verán al padre Próspero con barba, porque la barba era un privilegio de los misioneros. Los frailes misioneros podían llevar barba. Entonces, era su privilegio. ¿Vale? Entonces, el padre Próspero nace en Nalda en 1583 y él estudia lo que se decía en España, estudios de gramática, retórica, filosofía, teología. De pequeñito estudia en Logroño, estudia en el colegio de los jesuitas, de los padres jesuitas de la Orden de Jesús. Una vez allí, luego él se ordena sacerdote, es sacerdote, y marchará a Roma. ¿Por qué muchos frailes españoles, muchos sacerdotes marchan a Roma, marchan a Italia y se hacen carmelitas descalzos en Italia? No en España, se hacen en Italia. Y es sencillo. En 1600 se produce la separación de los carmelitas descalzos de España, es la congregación de San José, y de los carmelitas descalzos de Italia, que es la congregación de San Elías. En esta congregación italiana de San Elías, los fundadores son españoles. Pedro de la Madre de Dios es de Aragón. Fernando, que se hará llamar siempre Ferdinando de Santa María, es de Cantabria, de Santander, de León, más que nada, cerca de Cantabria, pero es de León. Matías de San Francisco es de Tarazona. Vicente de San Francisco es de Valencia. Juan Tadeo de San Eliseo es de Calahorra. Juan de Jesús María es de Calahorra. Redento de la Cruz es de Aragón. ¿Por qué? Porque la congregación española renuncia a las misiones, renuncia al carisma de Santa Teresa misional. Y en cambio la nueva congregación italiana adopta ese carisma misional, el hecho de evangelizar, el hecho de salvar almas, de ir a misiones. Y eso es fundamental, eso es básico. Por eso... Sì. Un attimo, Para un ecco, momento. un attimo solo. Il privilegio della barba, dicevamo che è il privilegio dei missionari, così viene sempre raffigurato il padre Prospero che nasce nel 1583, studia a Logrogno in Spagna dai Gesuiti, diventa sacerdote, va a Roma e lì entra fra i carmelitani, entra in Italia tra i carmelitani. Questo è diciamo il percorso di molti in quel periodo. Perché? Perché nel 1600 c'è una divisione tra il Carmelo Scalzo di Spagna, della congregazione di San Giuseppe, quello italiano di Sant'Elia, con 2 caratteristiche specifiche. I carmelitani spagnoli rinunciano diciamo, all'impegno missionario
naturalmente non ritengono appunto missionario muoversi all'interno dei confini dell'impero, che comunque è abbastanza vasto l'impero spagnolo. Ma appunto sarà la congregazione italiana con fondatori tutti spagnoli, il padre Predo, il padre Fernando, Mattia, Vicente, Taddeo, Giovanni di Gesù Maria, questo lo conosciamo credo in molti, il padre Redento, ecco, sono loro che danno vita a questa nuova congregazione che attira vocazioni, molte delle quali appunto arrivano dalla Spagna, ma si fanno carmelitani in Italia. Vale. Esto que ven es otro cuadro del padre Próspero, es un poquito más jovencito, pero es el padre Próspero. Y un poquito les pongo algunos retratos que conservamos. Si quieren ver algún día algunos en la Curia General, en el Corso di Roma, en Roma, en la Casa Carmelita Descalza, están los retratos de todos los padres generales desde 1600, llegando hasta hoy día, hasta el padre Miguel Márquez. Entonces, vean ustedes un poquito cómo eran algunos de las personas que había. Creo que verán ahora al padre, este es el padre Paulo Simone de Rivarola, Paulo Simone di Gesù, es genovés, es importante, es el prior de la misión a Persia, el primero, en 1604, fue 3 veces prepósito general, ¿no? 3 veces general de la orden, una persona importantísima para la supervivencia de la orden y para el espíritu misionero. Y fue el primer prior del Monte Carmelo. Y ahora, luego sigo, padre Renato. Sì, questo è il padre Simone de Rivarola, un personaggio importante, fondatore in Persia, per 3 volte generale, priore, primo priore della fondazione di Monte Carmelo, e genovese. No sé si saben ustedes que incluso hoy día en el Monte Carmelo, el prior siempre, el prior de Monte Carmelo es el padre general. Hoy día el prior del Monte Carmelo es el padre Miguel Márquez. Eso es así desde la fundación del padre Próspero. El padre Próspero renunció a ser prior porque entendía que el prior debía ser el general por una tradición medieval, puesto que los carmelitas provienen del Monte Carmelo. ¿Vale? Entonces, por eso decimos que el padre Próspero es el primer vicario. No es prior, es el primer vicario. El prior siempre será el padre general. Sì. Y el primer prior del Monte Carmelo, en 1632, en mayo de 1632, será el padre Paulo Simone di Gesù Maria, genovese. Sì, allora il padre Simone, come generale, in qualità di generale, è priore di Monte Carmelo. Per questo uso, per questa tradizione di origine medievale, che è in vigore a tutt'oggi, per cui il priore di Monte Carmelo è il padre Miguel Márquez, il nostro generale, per cui il padre Prospero sarà il primo vicario, ma il primo priore, il generale, quindi il primo priore fu appunto il Rivarola, padre Simone. Del padre Próspero, por ahora, no tenemos más documentos, salvo este, que también lo están ustedes viendo, es inédito, y es su petición de entrar en septiembre de 1600, el 4 de septiembre de 1607, él pide con sus testimonios, con sus testigos, entrar como novicio en el convento carmelita descalzo de Santa María de la Escala. Entonces, son las 4 firmas de los testigos que afirman que es hijo legítimo, ¿no?, de sus padres y que no tiene lo que hoy diríamos antecedentes penales. Y firman su aceptación en ese momento el prior de Santa María de la Escala,
que es el padre Domingo de Jesús María, que es famoso después, y lo habrán visto ustedes algún retrato, si han visitado Santa María de la Victoria. Lleva su nombre por Santa María Victoria, por la victoria de la Montaña Blanca sobre las tropas protestantes, y las tropas católicas estaban dirigidas espiritualmente y en persona por el carmelita descalzo Domingo de Jesús María, y luego también por el secretario, ¿no? Por Ángelo de Jesús María. Y esto es un documento también inédito, che sta nell'archivo di Stato. Ecco, allora questo documento inedito, pure la richiesta della missione al noviziato a Santa Maria della Scala, richiesta del 1604, con la firma dei 4 testimoni che garantiscono che non ci sono pendenze penali sul soggetto, il padre Prospero, che non è figlio illegittimo, e in basso a sinistra c'è la firma di un altro illustre che è il padre Domenico di Gesù Maria, quello diciamo che fu in qualità di cappellano militare anche alla battaglia della Montagna Bianca a Praga, e poi al lato la firma di Angelo, il suo segretario. Busco un momentito el otro documento que tenía aquí. Que me gustaba, pero... Aquí. Espero que lo puedan ver. Y esto es la profesión solemne en noviembre de 1608 del padre Próspero. Ya deja de ser, ¿no?, Martín Garayzábal y pasa a ser ya carmelita descalzo. Es el padre Próspero del Espíritu Santo en noviembre, a principios de noviembre de 1608. Normalmente el noviciado duraba un año más o menos, un año, un mes, pero un año. Entonces ya en 1608, en noviembre, el padre Próspero es carmelita descalzo con 2 padrinos, ¿no?, testimonios, el padre Domingo de Jesús María y seguramente el otro, ustedes lo conocen, es el padre Juan de Jesús María, ¿no?, el calagurritano, ¿no?, el venerable, ¿no?, el venerable que está, ¿no?, cuyo cadáver está en Montecompatri. Son sus padrinos. Entonces ya en 1608, noviembre, él es carmelita descalzo. Bene, quindi il documento della professione solenne, novembre 1608, del padre Prospero, ora identificato appunto come Prospero, con i 2 testimoni illustri, il Domenico, il famoso padre Domenico di Gesù Maria, e il padre Giovanni di Gesù Maria, il calavoritano, sepolto a Montecompatri, generale e un grande scrittore anche. Ya les pongo un mapa de Persia porque del padre Próspero tenemos muy pocas noticias. Hasta que marcha a Persia. En 1609, él irá, en principio, estará en Santa María, y en 1610 sabemos que va al recién inaugurado convento de la Madonna de Remedi en Palermo. Estará unos años en Palermo, simplemente como fraile. No hemos encontrado ningún documento de él porque no tiene ningún cargo dentro del convento. No es prior, no es subprior, no es clavario, ¿no?, que tenga una de las 3 llaves. Entonces, pues sabemos que estuvo en Palermo. Después, por una cuestión espiritual, él pedirá ir a cerca de Génova, al desierto de Baratze, que es el primer desierto carmelita descalzo en Italia. Una cuestión de contemplación, de búsqueda interior y de lectura y aprendizaje de los místicos de la orden, fundamentalmente, ¿no?, Santa Teresa, ¿no?, San Juan de la Cruz, y las obras muy importantes, muchas desconocidas, del padre, ¿no?, Giovanni di Gesù María,
que en italiano últimamente fueron editadas por el fallecido padre Strina y se pueden encontrar todos sus escritos spirituales, místicos y misioneros. Sì, quindi negli anni successivi alla professione abbiamo poche notizie di Prospero, sappiamo soltanto che passa dalla comunità chiesa di Santa Maria della Scala a Roma alla chiesa Santa Maria dei Rimedi a Palermo nel 1610, dove pare non avere avuto particolari incarichi, e da dove poi parte per Varazze, per l'eremo di Varazze, dove approfondirà anche a livello personale l'esperienza carismatica teresiana di San Giovanni della Croce, e dove troverà pure Giovanni di Gesù Maria, la cui opera è stata pubblicata in italiano a cura del defunto ormai padre Strina. Les pongo un momentito, simplemente es una oración, ¿no? del padre Domingo de Jesús María, que lo conozcan, es el padre, ¿no? Y sigue la Virgen, ¿no? Si ustedes han ido a Santa María de Victoria, la Virgen de la Victoria, pues simplemente que tengan un poco, 4 ideas. Esto sería el plano original del convento, ¿no? de Montecompatri, que es el seminario, ¿no? de misiones. Primero, los misioneros aprenden un poquito en Santa María de la Scala, pero al inaugurarse, al fundarse en 1605 Montecompatri, van a Montecompatri, este es el primer plano del convento, de 1600, un poco ampliado, desde 1621, y después pasan a Santa María de Victoria, toda la misión, y posteriormente a San Pancrazio, ¿no? en el Gianicolo. Sì, allora qui vediamo la pianta del primo collegio delle missioni Montecompatri, collegio delle missioni che poi sarà trasferito a Santa Maria della Vittoria e poi all'attuale San Pancrazio, accanto al Teresianum. Bien. El padre Próspero está, ¿no? en Varazze, en Génova, en 1620. En 1620 ya la congregación italiana ha hecho su división en provincias desde 1617. En 1617 aparecen provincias. Ya saben ustedes que los carmelitas descalzos se organizan en provincias, ¿no? Y cada provincia tiene un titular. La provincia romana de Santa María, la provincia de San Alberto, ¿no? Luego será Sicilia, pero más tarde, no en 1617. Entonces, el padre Próspero, 1620, está en Génova. Y en Roma, en 1620, el padre Paolo Simone, junto con el padre Vincenzo, ¿no? Vicente, ¿no? Vincenzo y San Francesco, que ha ido ya 2 veces a Persia, porque fue el primero, luego volvió para hablar con el Papa, ¿no? Con Paulo V, y regresó a Persia y tuvo que volver por problemas de fundación en la isla, ¿no? de Ormuz y problemas con los agustinos, porque una cuestión muy sencilla que ahora les explicaré. Primero el padre Renato. Sì, allora 1620, quindi il padre Prospero è nell'area, diciamo, di Varazze, quindi dell'attuale provincia genovese. Nel 1617 c'è la prima divisione in province della congregazione italiana e nel 1620 a Roma abbiamo il padre Vincenzo, quello che abbiamo incontrato prima a Palermo, che però era già stato nel frattempo in Persia diverse volte per alcune questioni per la fondazione e poi per delle questioni di tipo anche giuridico che si erano aperte relative appunto ai diritti e all'esclusiva, diciamo, che gli agostiniani rivendicavano su quel territorio. Bien. Una cuestión muy sencilla. En Persia
no solo en Persia. Y en las fundaciones de Oriente, siempre los padres carmelitas descalzos tendrán enfrentamientos con los padres agustinos, sobre todo los padres agustinos portugueses. ¿Por qué? Porque los padres agustinos de San Agustín portugueses responden y dependen en ese momento del rey de España, ¿no? Portugal pertenece a España. Entonces, es una orden de obediencia a la monarquía. En cambio, los carmelitas descalzos, cuando van a Oriente, primero Persia, luego India, Pakistán, siempre dependen del Papa. Entonces, es un conflicto de intereses y un conflicto de jurisdicción. Los carmelitas tienen un poder papal, un breve papal, para poder fundar en todos los lugares, y eso choca con los padres agustinos que creen tener preponderancia al ser súbditos del rey de España. Sì, la questione del diciamo, conflitto fra carmelitani e agostiniani è dovuto al fatto che gli agostiniani rispondono dal punto di vista giuridico al re di Spagna, dipendono da lui e dai suoi permessi, diciamo, di fondazione, mentre i carmelitani dipendono dal Papa e quindi rivendicano autonomia ed indipendenza naturalmente rispetto alla giurisdizione reale. Ecco, quindi c'è questo conflitto di giurisdizione tra quella reale e quella papale. E poi i carmelitani e gli agostiniani appunto sono i due, chiamiamoli così, schieramenti. Bien. En ese momento, en Persia, gobierna el Shah Abbas I el Grande. Es el gran recuperador del imperio persa. Y siempre el Shah Abbas I, les pongo una foto, un momento. Es el Shah I, Abbas I, estará y está siempre en guerra desde 1587, que sube al trono, hasta 1629, el 15 de enero, que fallece, siempre estará en guerra con los turcos, con los otomanos. Eso explica también por qué el Papa, Clemente VIII, en 1604, envía a los carmelitas descalzos a Persia. Primero, los carmelitas querían ir, lógicamente, a Tierra Santa, pero estaban los franciscanos, que son custodios de Tierra Santa. Entonces, ellos van a Persia, oficialmente van a Persia, para intentar conseguir un acuerdo con el Shah de Persia para luchar contra los otomanos, contra los turcos. Es decir, la cristiandad, los cristianos católicos, atacarían por el oeste, los persas atacarían por el este para aniquilar al imperio otomano y que Jerusalén volviera a ser cristiana. Sì, allora quello che abbiamo in immagine è Abbas I, restauratore dell'impero di Persia. Il suo regno, lui sale al trono nel 1587, muore nel 1629, è un periodo in cui dall'inizio alla fine segnato da conflitti, da guerre contro i turchi. Il Papa Clemente VIII nel 1604 invia i carmelitani in Persia. I carmelitani naturalmente avrebbero voluto andare in Terra Santa, ma lì c'era un altro, chiamiamolo così, ostacolo, i francescani, custodi di Terra Santa. E quindi il Papa li invia in Persia cercando, attraverso anche questo invio e questa missione, di perfezionare un accordo con lo Shah di Persia in funzione anti-ottomana, con l'idea quindi di una alleanza fra Persia e i regni di Occidente contro i turchi. Bien. Ese era el motivo oficial. El motivo secreto de la embajada carmelita
y la orden que tenían del Papa era otro. Era intentar que los armenios y georgianos volvieran a la Iglesia Católica. Era el gran objetivo secreto, donde los agustinos habían fracasado. Por eso veremos en un momento las persecuciones que hay en Persia contra armenios y el papel del padre Próspero. Lo veremos un momentito. Sì, il motivo ufficiale era appunto questa alleanza antiturca, e c'era anche un motivo segreto di questa missione, che era riportare gli armeni alla comunione con Roma, la conversione degli armeni. Una missione che era stata affidata agli agostiniani, ma nella quale gli agostiniani avevano fallito. Entonces, en 1620, el Definitorio General Carmelita Descalzo, ¿no?, reunido, decide enviar al padre Vicente de San Francisco, que en ese momento era prior del seminario de misiones de San Pablo. Es decir, los carmelitas descalzos son la primera orden con un seminario de misiones donde se estudiaban lenguas orientales: árabe, hebreo, turco, persa, caldeo, para preparar a los misioneros, y lo envía como visitador general a Persia y a India. ¿Vale? Ecco, nel 1620 il Definitorio Generale decide di inviare il padre Vincenzo, quello palermitano, che nel frattempo è priore al Seminario delle Missioni a San Paolo. E ricordiamo, questo Seminario delle Missioni del Carmelo è la prima istituzione di questo tipo, il primo seminario dove si preparano, attraverso anche lo studio delle lingue orientali, i futuri missionari. E viene inviato quindi come in qualità di visitatore, non soltanto del Vicino Oriente, ma anche dell'India. Bien. Ya en 1620, los carmelitas están desde 1607 en Isfahán, es la capital de Persia. No es Teherán, es Isfahán. En 1613, el padre Vicente funda en Hormuz, que es la gran isla, ¿no?, el gran negocio portugués. Y en 1617, el padre Luis Francisco de la Madre de Dios fundará en Tata. Tata hoy día es Pakistán. Son lugares comerciales. Entonces, el visitador debe hacer la visita pastoral para ver cómo está la situación. Y el padre Vicente, en 1620, llevará consigo a 4 frailes. 4 frailes para que se queden en Oriente. Porque siempre el gran problema es que no había frailes dispuestos a ir a misiones a Oriente. Lo dice el propio Próspero en cartas, o también el padre Tadeo, que luego será el primer obispo, ¿no?, de Isfahán en 1632, más o menos dice que se vive mucho mejor en Roma o en Florencia que en Oriente. Sì, allora 1620 creato visitatore delle fondazioni di Persia, e ricordiamo che nel 1607 è fondata la missione Isfahan, che era capitale dell'impero persiano. Nel 1613 il padre Vicente Vincenzo fonda a Hormuz, che è l'isola, siamo sempre nella zona della Persia, ma è l'isola commerciale che è sotto controllata dai portoghesi. E poi nel 1617 c'è questa fondazione in Pakistan. E il padre Vincenzo parte con 4 frati che sono destinati a rimanere in queste fondazioni ad Oriente, dove il problema sarà sempre il reperimento di volontari, perché, come scriveva già il padre, è più facile stare in convento a Roma o a Firenze che in Persia, in Oriente. Bien. Los 4 padres que lo acompañan son, yo creo,
fundamentales en la historia de la orden carmelita, ¿no?, descalza en Italia. El primero es el padre Próspero, del Espíritu Santo, que es el fundador de Alepo y restaurador, fundador del Monte Carmelo. El segundo es el padre Basilio de San Francisco, portugués, que está en Monte Compatri, que será el fundador de Basora. El tercero es el padre Pedro Tomás de Jesús, portugués, también en Monte Compatri, que será el fundador de Shiraz, también en 1623, pero morirá 2 semanas después de fundar. Y el cuarto será el padre Baltasar de la Madre de Dios, que es el que vivirá muchos años, casi a los 90 años, siempre en Persia, y será el gran especialista en lengua persa, muy desconocido. Yo ahora estoy investigando seguramente unos textos suyos que están en el archivio secreto, ¿no? El archivio secreto vaticano, que sean los primeros textos en persa sobre Santa Teresa de Jesús. Son los 4 frailes que lo acompañarán en el viaje. Sì, i 4 frati quindi sono padre Prospero che ricordiamo intanto fonda ad Aleppo, poi restaura la fondazione quindi al Monte Carmelo, il padre Basilio che parte da Monte Compatri e fonda Bassora nel 1623, sempre nel 1623 il padre Pedro Tomás di Gesù che fonda Shiraz e da ultimo il quarto, il padre Baldassarre, grande specialista in lingue orientali e traduce in persiano le opere di Santa Madre. Bien. Ellos empiezan el viaje y ya pueden ir por la ruta mediterránea. Porque el primer viaje, en 1604, no puede ser por el Mediterráneo, por la guerra con los turcos. Entonces, en 1604, los 3 padres que van a Persia, Paolo Simone di Gesù, Vincenzo di San Francisco y Giovanni Taddeo de Santo Eliseo, van por el camino de Moscú, van a pie, atraviesan Europa, ¿no?, en asno y a pie, y están 3 años y medio para llegar a Isfahan. Sì, il primo viaggio ricordiamo quello del 1604, essendoci la guerra con i turchi non potrà essere la traversata del Mediterraneo, ma i 3 frati Paolo, Vincenzo e Taddeo dovranno prendere la via terra, quindi dirigersi il nord Europa, arrivare a Mosca e scendere. Durerà 3 anni e mezzo il viaggio, diciamo, dall'Italia per arrivare a destinazione in Persia. Bien, entonces ellos hacen el viaje mediterráneo, el viaje clásico que se hará. Será, irán todos a Roma, desde Génova, por ejemplo, todos viajarán a Roma, Roma-Nápoli, Nápoli-Mesina, Mesina-Palermo, Palermo-Malta. En Malta primero están con los caballeros de la Orden de San Juan de Malta, y por eso los carmelitas descalzos fundan, hace 400 años, en 1625, fundan el seminario y el convento y luego seminario de misiones de Malta, para alojar misioneros y como casa de tránsito y de aprendizaje de árabe. Porque los carmelitas descalzos tienen muy claro que los misioneros deben saber lenguas orientales para ir. Deben saber árabe para poder discutir, ¿no?, sobre el Corán. Deben saber turco, es la lengua diplomática del Imperio Otomano y de los países de su alrededor. Y si van a Persia, deben saber persa para poder convertir a las personas. Entonces, de Malta se viaja siempre a Alejandreta de Siria, no Alejandría de Egipto, Alejandreta de Siria. ¿Por qué? Es muy sencillo. Los carmelitas descalzos son una orden mendicante. Entonces son pobres y hacen el voto de pobreza, se lo creen, lo hacen realmente. Entonces el puerto de Alejandreta era el más barato, era el más económico. De Alejandreta siempre irán a Alepo. El padre Próspero funda en Alepo en 1627, veremos, pero el primer intento, también hace 400 años, fracasó, fue en 1625.
Y de Alepo hacen toda la ruta del desierto hasta llegar a Bagdad, ellos lo llaman Babilonia, y de Bagdad atraviesan toda la ruta norte, subiendo por lo que hoy es Hamadán, hasta Isfahán, hasta llegar a la corte persa. Podrían hacer la ruta marítima, que es más segura, entre Lisboa y luego India, ¿no? Lisboa, Goa, luego Goa, Hormuz. Sí, pero había un problema. Los carmelitas descalzos, decíamos, dependen del Papa. Y por orden del rey de España, solo podían hacer la ruta marítima los frailes españoles o portugueses que no dependían del Papa. Decíamos, tenían prohibido ir en barco por la ruta de Lisboa. Por eso tienen que hacer todo el desierto. Sì, allora, ecco, capite quanto complicato fosse anche viaggiare. Allora, prima la guerra contro i turchi che obbliga quindi a passare attraverso la Polonia a Mosca. La rotta via mare, quindi partenza Roma, Napoli, Messina, Palermo, Malta, queste sono le varie tappe. A Malta verrà pure fondato un collegio per le missioni, per lo studio delle lingue orientali, l'arabo per discutere, diciamo, sulle questioni teologiche con l'Islam, il turco che è la lingua diplomatica, il persiano perché se uno poi vive in Persia deve imparare la lingua del luogo. Da Malta per questioni, diciamo, economiche si sbarca poi ad Alessandretta in Siria perché costa meno rispetto al passaggio per altri porti. Da lì, da Alessandretta, si segue poi per Aleppo e quindi è una delle tappe, diciamo, del percorso verso le fondazioni di Persia e che diventerà poi appunto una missione, 1625. Da lì, attraversando il deserto, si arriva a Baghdad e poi ancora da Baghdad si arriva ad Isfahan. Perché non prendere una nave magari partendo da Lisbona, arrivando a Goa, quindi semplificando e rendendo tutto più semplice e probabilmente anche più sicuro il viaggio? Perché? Perché la solita questione, i carmelitani hanno diciamo, un lasciapassare del Papa che non è riconosciuto, quindi che non vale per quelli che non hanno diciamo, un permesso di circolazione da parte del re. E per seguire la rotta Lisbona-Goa, quindi via mare, bisogna avere queste autorizzazioni che i carmelitani, in quanto dipendenti dal Papa, non hanno. Entonces llegarán a Isfahán el 31 de mayo de 1621. El viaje era normalmente 9 meses, 9-10 meses. Una vez llegan a Isfahán, en el capítulo del convento, en el convento de Isfahán, el padre Próspero es elegido prior. Es elegido prior, habrá problemas, digamos, administrativos y no será oficial hasta 1622, pero en ese momento, en agosto de 1621, el Shah Abbas empieza la segunda persecución, porque la primera es en 1613, la segunda persecución contra los armenios. Con muchos problemas para los carmelitas que están dispuestos siempre a sacrificarse. Al final se consigue parar la persecución y entramos en 1622, que es un año importante por los sucesos, porque ocurren lo que llamamos los primeros mártires carmelitas descalzos en Persia. Allora, arrivano quindi ad Isfahan nel 31 maggio 1621, 9-10 mesi di viaggio circa. Il padre Prospero è eletto priore della fondazione, iniziano però molto presto i problemi,
nell'agosto del 1621 inizia la seconda persecuzione contro gli armeni e quindi cominciano anche i guai per i carmelitani. Nel 1622 ci sono i primi martiri carmelitani di Persia. Bien. En febrero de 1622, en Isfahan, en el convento, el padre Tadeo había convertido antes a 4 jóvenes kurdos persas, los había hecho católicos y habían tomado nombres como no, Alejandro, Elías, y lo que se hacía era cuando convertías a un musulmán, muy pocos, porque la apostasía estaba penada, ¿no?, con la pena de muerte, entonces muy pocos se convertían, se enviaban a los convertidos bien a Ormuz para que desde allí fueran a Goa y estar a salvo. Entonces el padre Tadeo, con el permiso, claro, del prior, del padre Próspero, intenta enviarlos a Ormuz, son detenidos, y más complejo, y después son ejecutados de una forma bastante terrible, ¿no? Son ejecutados, quemados, pero los frailes carmelitas pueden recuperar algunos de sus huesos, algunas reliquias, que después el padre Próspero llevará a Roma. Sì, i primi martiri quindi sono 4 convertiti, 4 curdi convertiti dal padre Taddeo alla fede cristiana e normalmente i convertiti, perché non occorressero appunto in queste nella pena di morte che vigeva per chi si convertiva, lasciava l'Islam, venivano inviati a Ormuz, che era questo grande centro commerciale, e da lì a Goa per metterli in salvo. In questo caso non si riesce a farli uscire dal paese e quindi vengono imprigionati e poi bruciati. I carmelitani però riescono a recuperare almeno parte delle reliquie di questi martiri e a inviarle a Roma. Bien. En mayo de 1622, los persas, con la ayuda inglesa, conquistan Ormuz. ¿Vale? Entonces, desaparece el convento carmelita de Ormuz. Los frailes de Ormuz, había 2, se quedan unos meses ayudando a los heridos y luego sí que irán a Goa, pero están unos meses ayudando. Y los frailes de Persia, en Isfahan, porque en todo Oriente solo había un convento, que es Isfahan. El resto son hospicios, residencias y oratorios, pero no conventos. Y dependen siempre del definitorio general. No tienen autonomía. Y los frailes son castigados y estarán 9 meses, hasta noviembre de 1622, 9 meses encerrados en el convento, sin poder salir, con una guardia en la puerta. Están presos en el convento. Sì, nel 1622, nel maggio, i persiani con l'aiuto degli inglesi conquistano Ormuz, che era sotto il controllo dei portoghesi prima ed era quindi diciamo un porto salvo. E a questo punto si conclude anche la presenza dei carmelitani a Ormuz, ma non solo, a Isfahan, che è l'unica vera fondazione, perché le altre presenze dipendono, che in Persia non sono fondazioni vere e proprie, ma dipendono dal definitorio generale. A Isfahan per 9 mesi i frati sono chiusi in convento, non possono uscire, hanno una guardia alla porta. Bien. El problema en Isfahan es un problema económico. Los padres carmelitas no tienen ingresos. Bien. Por ejemplo, los padres agustinos cobran cada año del rey de España. Los carmelitas no cobran del Papa, y el dinero que envía el definitorio de Roma a veces llega, tarda años en llegar, no llega, y no hay donaciones en Persia. No hay porque lo poco que hay, los carmelitas de Persia lo gastan en los pobres y rescatando a prisioneros, pagando a los prisioneros de los persas. Entonces,
llega un momento que el prior, el padre Próspero, toma una decisión, que es enviar a un fraile, el padre Basilio, a fundar a Basora. Basora porque es el puerto donde ahora van los portugueses. Caído Ormuz ya no es portugués, van a Basora comercial. Y el padre Basilio es portugués, habla portugués. Entonces, allí podrá tal vez conseguir algo de dinero. Pedían préstamos en Isfán, pero el interés, supongo que el préstamo era a los judíos, el interés era muy alto, no podían pagarlo. Entonces envía al padre Basilio en 1623 a fundar a Basora y envía al padre Tadeo y al padre Pedro a fundar a Shiraz para intentar conseguir algo de ayuda económica. De Goa no llegaba dinero porque las comunicazioni estaban cortadas por la guerra con los turcos. Sì, allora a questi problemi si aggiungono anche i problemi economici, quindi non dipendendo dai sussidi, diciamo, della corona, le fonti, diciamo, di mantenimento sono molto scarse, irregolari. Da Roma, dalla Santa Sede arrivano, ma con molta irregolarità, degli aiuti che poi vengono dirottati, diciamo per così dire, dai carmelitani al fine di riscattare i prigionieri cristiani. E allora il padre Prospero a questo punto prende la decisione di fondare a Bassora, 1623, che diventa, diciamo, che è una base commerciale portoghese. Invierà il padre Basilio, che è un portoghese, e spera quindi di ricavarne un qualche aiuto anche economico, mentre invierà poi il padre Pedro e il padre Taddeo a Shiraz. Da Goa, dove pure i nostri sono presenti, a causa delle guerre in corso non c'è traffico marittimo e quindi non arrivano fondi, non arrivano aiuti. Bien. Entonces, en 1624, en agosto, finales de agosto, el capítulo del convento de Isfán deciden enviar a un padre, a un fraile, a Roma a pedir ayuda económica. Es elegido el prior, el padre Próspero, que deberá ir a Roma. Y él inicia el viaje a pie, irá a pie desde Isfahán, Bagdad, Alepo, Alexandreta, embarcará en una nave francesa que debía ir a Marsella, pero podrá al final desembarcar en Nápoles y después llegar a Roma. 1624, agosto, il capitolo di Isfahan decide di inviare un frate a Roma per chiedere aiuti. Viene scelto il padre Prospero, che parte a piedi, raggiunge Alessandretta in Siria, da lì si imbarca in direzione di Marsiglia, ma poi la nave fa tappa a Napoli e da lì arriva a Roma. El padre Próspero, cuando llega a Roma, informa al definitorio general, al general carmelita, informa al Papa y propone que los carmelitas deben fundar en Malta y en Alepo como estaciones para que los frailes puedan descansar, aprender idiomas. Era fundamental. Por ejemplo, el padre Próspero, cuando era prior en Isfahán, decretó que los padres cada día tenían 2 horas de estudio de lengua árabe y persa. Y los carmelitas, sin permiso de Roma, oficiaban la misa en persa y en armenio también. Luego se les dará permiso para armenio, no para el persa, pero ellos lo hacían para intentar evangelizar. Sì, il padre Prospero quindi informa il generale, il Papa della situazione e propone di fondare
a Malta e ad Aleppo delle stazioni che devono servire, diciamo, per questi viaggi come stazioni anche di riposo e per l'apprendimento delle lingue. Il padre Prospero, priore a Isfahan, aveva, ecco, organizzato la giornata dei frati con 2 ore al giorno di studio delle lingue, addirittura, seppure senza permesso, officiavano in armeno e in persiano. Bien, el padre Próspero irá a Madrid a pedir también ayuda económica, publicará en 1626 un pequeño librito sobre la misión de Persia, de 1621-1625, su etapa en Isfahán, y conseguirá en 1627 tendrá la patente de la Congregazione di Propaganda Fide, con el secretario, ¿no?, Francesco Ingoli, tendrá la patente para fundar en Alepo, puesto que han conseguido también la ayuda de la potencia en expansión, que es Francia, y la ayuda del rey Luis XIII, y podrán fundar en Alepo. Entonces, el padre Próspero parte en 1627 a fundar a Alepo. Bene, il padre Prospero quindi dopo la tappa romana si rivolge anche a Madrid in cerca di aiuto, pubblica anche un libro sulla missione in Persia nel 1626 e ottiene nel 1627 la patente da Propaganda Fide per fondare ad Aleppo, in Siria, e la fondazione è resa possibile dall'aiuto del re di Francia, Luigi XIII. En Alepo estará unos años hasta que construye, ¿no?, la casa y la iglesia, y su objetivo siempre será intentar no tener conflictos con los franciscanos y sobre todo con los nuevos llegados, que son los capuchinos, protegidos, ¿no?, del cardenal Richelieu. Sì, ad Aleppo si ferma alcuni anni e una delle attenzioni da avere è quella di non entrare in conflitto con francescani, cappuccini che godono della protezione del cardinale Richelieu. Y siempre el padre Próspero, en sus cartas que conservamos, cuando escribe a Roma, bien al Papa, bien al general, bien al definitorio, siempre el padre Próspero está pidiendo permiso para ir y recuperar el Monte Carmelo. Y siempre se le deniega el permiso. Sobre todo el general, el padre Ferdinando de Santa María, le deniega el permiso. Él insiste. En 1630 1631 muere el general, el padre Ferdinando, y el vicario general le dará permiso, por fin, le escribirá en septiembre de 1631 y le dará permiso para intentar la fundación en el Monte Carmelo, que era un poco el objetivo de toda su vida. Ya en 1620, cuando navegaba delante de las montañas del Carmelo, esos 40 kilómetros, ¿no?, de cordillera, él dice que se puso a llorar pensando que tal vez algún día podría cumplir su deseo de fundar en el Carmelo y morir en el Carmelo. Sì, ecco, nelle sue lettere il padre Prospero continua intanto a chiedere ai superiori, al generale, il recupero del Monte Carmelo, la possibilità quindi di recuperare Monte Carmelo, ma ottiene sempre parere negativo dal generale, il Ferdinando di Santa Maria, il quale nel 1630 muore e a questo punto si apre finalmente attraverso il vicario generale che concede il permesso per questa fondazione, così si apre finalmente allora la possibilità di questo recupero
di questo territorio, di questa sede, per il quale il padre Prospero aveva versato tante lacrime e dove scriveva avrebbe voluto morire. Entonces, el padre Próspero partirá solo, ha reunido a su capítulo en el convento, ¿no?, de Alepo, ha dicho que él irá a fundar y marchará con un fratello Donato, ¿no?, con un hermano, y marchará a intentar fundar al Carmelo. Se reunirá con los franciscanos, expondrá la idea y conseguirá, gracias al secretario del emir, el emir Tarabei tiene un secretario que se llama Demetrio, que es un griego, no cismático, pero es griego, y gracias a él el padre Próspero conseguirá que el emir le venda a un contrato de venta de las tierras del Monte Carmelo, en ese momento las tierras áidas, y él conseguirá esa compra. También la conseguirá y tendrá que entrevistarse después con el emir de Damasco. Sì, allora parte da Aleppo il padre Prospero in compagnia di un fratello laico e espone il suo programma quindi ai francescani. La sua, diciamo, fortuna è di entrare diciamo, in sintonia con il segretario, un greco, Demetrio, e il segretario dell'emiro, Tarabei, con il quale riesce a concludere questo contratto di vendita del terreno assolutamente arido, pietroso del Monte Carmelo. ¿Vale? Eso cumplía un poco el sueño que había tenido el padre Próspero cuando en 1627 navegaba, ¿no?, de Malta, ¿no? Alejandreta, él estaba enfermo, estaba a las puertas de la muerte, pero en un sueño el profeta Elías, ¿no?, se le aparece diciendo que él fundará, que llegará al Monte Carmelo, y eso se cumple. Entonces, él volverá a Alepo desde el Monte Carmelo con los papeles, los documentos que se conservan, ¿no?, en Roma, en el Archivo General, y decidirá ir a Roma. Navegará a Roma y en 1632 podrá exponer en el capítulo general y luego al definitorio general, expondrá y enseñará la documentación, ¿no?, de compra y de la fundación del Monte Carmelo. El capítulo general, el nuevo general, que es el padre Paolo Simone, ¿no?, que es misionero, lo entenderá perfectamente y votarán a favor de la fundación. Y en ese momento se da por hecha la fundación del Monte Carmelo, siendo, como decía antes, prior el general, por tradición medieval, y primer vicario el padre Próspero, que deberá volver con otros hermanos a tomar posesión del Monte Carmelo, posesión que toma en 1633, a pesar de la oposición de los carmelitas calzados o carmelitas de la antigua observancia, que también querían volver al Carmelo. Pero el Papa Urbano VIII, en diciembre de 1633, emite, ¿no?, un breve, ¿no?, una orden, dando la prioridad a los carmelitas descalzos. Sì, allora Prospero parte, si compie così il suo sogno e si tratta di un sogno vero e proprio, in transito malato e quasi in fin di vita a Malta nel 1627 ha un sogno, gli appare in sogno il profeta Elia che lo rassicura circa la possibilità di questa fondazione che si compierà a Monte Carmelo e si compie allora nel 1631, 4 anni dopo questo sogno. Da lì acquisito diciamo, il terreno, firmato il contratto con l'Emiro, rientra a Roma nel 1632, espone al capitolo generale il programma, i documenti dell'acquisto. Il capitolo generale elegge come generale Paolo Simone, un missionario che capisce bene
e coglie insomma il desiderio e il programma e accoglie il programma appunto del padre Prospero per una fondazione, dà il nulla osta per la fondazione carmelitana sul Monte Carmelo, con l'incarico ora di rientrare al Monte Carmelo, prendere possesso come vicario, sarà il primo vicario, il padre Prospero, prenderà possesso nel 1633, questo nonostante l'opposizione che a questo punto si incontra da parte dell'ordine o karma, dell'antica osservanza per intenderci, contrario a questa iniziativa, ma sarà il Papa Urbano VIII a dirimere la questione con un breve che riconosce, diciamo, la prelazione, insomma, il diritto di prelazione ai carmelitani scalzi. Bien. El padre Próspero y otro hermano vivirán en el Monte Carmelo, las cuevas. Poco a poco intentarán adecuarlas. Es significativo que la primera descripción que hace de la cueva donde vive es más o menos igual en decoración, en todo, que la primera cueva, perdón, que la primera habitación de la fundación de Duruelo de San Juan de la Cruz. Sì, allora il padre Prospero quindi rientra al Monte Carmelo, cerca di adattare alcune grotte e si capisce dalla descrizione che l'ideale a cui si ispirano anche nella, chiamiamolo così, nell'adattamento di queste abitazioni, di queste grotte ad abitazione, è la fondazione di Duruelo. En 1635, por la presión musulmana de los religiosos no derviches musulmanes y las amenazas de muerte, debe abandonar el Monte Carmelo, partirá a Roma pensando que nunca más volvería, pero él tendrá una visión en que se le dice que vuelva y que volverá al Carmelo. Y así será. En 1637 él podrá volver al Monte Carmelo y estará allí siempre pensando que ya es mayor para la época, que tiene que morir pronto, pero él vivirá como vicario siempre hasta 1653, siempre con los mismos problemas con los musulmanes integristas, problemas económicos de pagar la protección al emir en cada momento, falta de frailes que no quieren ir a una vida dura, una vida... El problema también en la zona era en la época era la peste y muchas muertes por peste. Mueren algunos hermanos y padres en el Carmelo debido a la peste por la zona y todos esos problemas, pero él siempre estará allí y si algún día pueden leer sus cartas, es realmente una maravilla su visión de la pobreza, de la tranquilidad y su espíritu carmelita y su aceptación de la vida y de la muerte sin importarle un poco ni nada las dificultades en ese momento. Sì, il padre Prospero quindi nel 1635, in seguito alle forti pressioni diciamo, integralisti islamici, chiamiamoli così, deve abbandonare il Monte Carmelo, rientra a Roma, pensa che ecco, il progetto a questo punto sia finito, non abbia futuro, ha però una visione, ecco, sulla via del ritorno per Roma, che diciamo, lo incoraggia, tornerà il padre Prospero, ecco, secondo questa visione, tornerà interessante. In effetti nel 1637 torna sul Monte Carmelo e lì morirà pensando sempre, ecco, che i suoi giorni siano finiti e che sia vicino alla morte, ma vivrà per circa 20 anni
morendo nel 1653, però sempre combattendo con questi problemi, e quindi la forte opposizione di diciamo integralisti islamici e la difficoltà economica. Lì il reperimento di fondi è molto difficile, e poi ci sono le tasse da pagare all'emiro in quanto cristiani, la mancanza diciamo, di vocazioni, la scarsità di frati, perché la vita in quei posti è particolarmente difficile, dura, e poi anche per le frequenti epidemie di peste. Ecco, e tutto questo lo racconta il padre nel suo epistolario, quindi un'esperienza di vita dura, sacrificata, di povertà, ma anche al tempo stesso, questo ecco, si trova appunto nella documentazione epistolare, diciamo, ecco, non importa, tutto questo non importa al confronto appunto di questo sogno comunque che si è realizzato. Y para acabar, les pongo este dibujo del padre Próspero, él hace dos dibujos. Este es uno de 1632, de sus primeras, la primera, cuando vuelve un poquito, cómo piensa que ha de ser, ¿no? El convento y la gruta, ¿no? La gruta del profeta Elías, con un jardín, etcétera, la cocina, ¿no? La despensa, el refectorio, siempre la biblioteca es fundamental en un convento carmelita, la biblioteca, ¿no? La iglesia, la sacristía, y es un dibujo de su mano que conservamos en Roma, ¿no? En el Archivo General. Sì, questo è un disegno 1632, è uno schizzo del padre Prospero di questa fondazione sul Monte Carmelo. Interessante vedere appunto come oltre alla cucina, la dispensa, la sacrestia, la chiesa, ci sia sempre, ecco, la biblioteca. Y creo que si tienen alguna pregunta, pues estoy aquí para responderles o ampliar alguna información o cualquier duda que tengan o cuestión, podemos comentar lo que ustedes quieran. Ecco, se qualcuno ha qualche domanda, qualche curiosità. Attualmente quanti sono i padri religiosi presenti al Monte Carmelo? Creo que son pocos, ¿no? Serán... están las hermanas, ¿no? Sì, le sorelle, le suore, sì. Sí, sí. Y padres puede haber... no hay muchos, pero por ley el Estado de Israel exige que haya un mínimo, porque si no hay, creo que son cada año, cada 2 años, tiene que ir un padre nuevo, si no el Estado de Israel expropia el convento. Sì, perché appunto le sorelle adesso sono disoccupate perché sono quelle poi che seguono l'ospitalità, e pare che purtroppo, insomma, di pellegrini ancora per un po' sia difficile pensare di averne. Diceva Miguel che c'è anche un numero minimo richiesto dallo Stato di Israele di residenti, pena l'esproprio del bene. E ultimamente so che alcuni padri sono ritornati e che quindi si è un po' ridotto anche il numero dei frati presenti. Anche qui, ecco, periodicamente e regolarmente arrivano sempre le lettere dal padre generale per cercare appunto risorse umane per la Terra Santa, frati disponibili per la Terra Santa. Sappiamo appunto che è una presenza un po' difficile perché richiede, ecco, questa è un po' la testimonianza di chi c'è stato lì alcuni mesi, richiederebbe meglio, insomma, la presenza anche di personale, di frati che conoscano e che parlino l'arabo.
cosa che in realtà invece non c'è, non accade, e questo limita un po' anche l'efficacia, ecco, della nostra presenza su quel territorio, dove sì, finché almeno ci sono i pellegrini, si capisce, il servizio, diciamo, comunque ha anche una sua richiesta, ma quando non ci sono i pellegrini, e questo può succedere per periodi molto lunghi, come sta accadendo, il rapporto con la popolazione locale di cristiani, ma non solo cristiani, anche musulmani che si recano per venerare la tomba del profeta Elia, beh, è molto limitata, la possibilità è molto limitata. Questo lo dico anche in riferimento all'OCDS. Questa è una questione che appunto di cui discutevamo con alcuni membri dell'OCDS. In realtà sul Monte Carmelo c'è una comunità, anche se non eretta, ma di persone di un po' di tutte le nazionalità, molte volte anche in transito, quindi non è una situazione diciamo, stabile, ed è difficile appunto anche per questo e per la difficoltà di un assistente che parli arabo, è difficile entrare per esempio così in rapporto, in relazione con i cristiani del luogo, con gli arabi cristiani, non parlando la lingua, perché comunque fare un incontro in inglese non è lo stesso per un cristiano di Terra Santa che farlo nella sua lingua. E questo ha portato appunto anche a questa situazione un po' di fragilità anche dell'ordine secolare, e di conseguenza anche per la pastorale giovanile, e quindi anche per la pastorale vocazionale. Per quanto la questione anche vocazionale sia difficile per gli stessi problemi che ci sono un po', diciamo, in tutto il mondo occidentale. Anche le suore che solitamente avevano vocazioni locali, suore diciamo palestinesi, anche loro stanno soffrendo per la mancanza di vocazione. Le suore, diciamo, di vita attiva. Non parliamo certamente dei monasteri, che sono per la quasi totalità, forse a parte un paio di sorelle, sono tutte monache che vengono dai 4 continenti, quindi non sono vocazioni locali. Posso fare una domanda? Sì, prego. Ovviamente adesso non è possibile, però tra qualche anno, se la situazione si stabilizza, ci sono le condizioni, è possibile fare per esempio un'esperienza di un mese per un appartenente all'ordine secolare, per vivere lì sul Monte Carmelo e fare l'esperienza di vivere lì per qualche settimana, un mese, insomma. È possibile questo oppure? Beh, allora diciamo che c'è una casa del pellegrino in cui sicuramente, diciamo, questo è possibile. L'ospitalità in convento, beh, questo dipende dalla comunità e dal soggetto che richiede, perché ecco, sono situazioni che eventualmente possono essere prese in considerazione caso per caso, ma molto dipende anche appunto poi dalla, chiamiamola così, sensibilità del priore, della comunità, che comunque è una comunità di impronta abbastanza, diciamo, tra virgolette, eremitica, ecco, diciamo così, anche se appunto attenta ai pellegrini che arrivano. Però ecco, credo che essendoci poi anche l'altra casa, quella del Muhraka, del sacrificio, che è un eremo, dove alcuni padri solevano ecco, anche risiedere o nella forma appunto stabile, adesso che sono in meno, in forma anche di pendolari, e dove potrebbe lì probabilmente essere più facile poter risiedere rispetto al monastero di Stella Maris, che ha una sua configurazione già un po' più, diciamo,
propria, specifica, diciamo. Quindi o al sacrificio o alla casa del pellegrino, sicuramente insomma ci potrebbero essere, ecco, questa possibilità. Grazie. Poi ricordiamo, abbiamo anche una parrocchia nella zona bassa di Haifa, Monte Carmelo, diciamo, Stella Maris è in cima al monte, e giù invece vicino al porto, proprio ridosso al porto, quindi esposta anche al lancio dei missili Sì. che vengono magari dal Libano. C'è invece la parrocchia, una parrocchia che è retta appunto dai nostri carmelitani libanesi. Io appunto residevo lì e ecco, tenete conto che alla messa feriale la media dei partecipanti ecco, si aggira intorno alle 70 persone, 70-80 persone, tutti i giorni, e sono famiglie, gente che finisce di lavorare, marito, moglie, bambini, e vanno a messa. Non si vedono molti anziani, si vede una popolazione in maggioranza giovane. E, ecco, e poi anche insomma, questo durante, ecco, nelle messe feriali, quindi sempre molto partecipate. Poi ricordiamo c'è la scuola, sono 600 allievi, la scuola cattolica, e poi altre, diciamo, altre piccole realtà. Comunque, parrocchia, scuola e convento, parrocchia di San Giuseppe, dove ci sono i padri libanesi vicino al porto, e invece su a Stella Maris la comunità internazionale di frati e di suore, le suore teresiane, se non sbaglio, di Campi Bisenzio, sì, che accolgono i pellegrini. Del padre Prospero, ecco, volevo dirvi, non lo so dove esattamente, come siano reperibili, però ecco, c'è tutto questo grande lavoro anche svolto di ricerca. È possibile leggere anche le sue lettere, il suo epistolario, che racconta proprio anche della vita quotidiana, dei problemi della vita quotidiana, ecco, e anche dei grandi scoraggiamenti. Era uno che era insomma spesso anche tormentato da questo scoraggiamento, pensava appunto sempre di essere sul punto di morire, diceva il nostro Miguel, ma poi insomma ha vissuto per più di 20 anni al Monte Carmelo, quindi insomma ha superato le crisi. Si tienen tiempo, la edición de sus cartas, sin comentar, es una edición, porque él escribía sobre todo en italiano. ¿Vale? Él escribe en italiano, muy poquitas en latín, sobre todo en italiano. Es una edición del año 2006, es una edición del Instituto Histórico Teresiano, una edición de los Carmelitas Descalzos, y la hizo el ya fallecido padre Víctor Zubizarreta. Víctor Zubizarreta editó las cartas del padre Próspero y sus relaciones, lo que él escribía de los viajes que hizo. Y está todo editado, es un volumen de casi 850 páginas, pero es muy ameno, es muy interesante, no es una edición crítica, no es una edición para especialistas, son las cartas, digamos, escritas, ¿no?, en imprenta para que se puedan leer, con muy pequeñas notas a pie de página para entender algunas ideas, y es la vida, ¿no?, y obra del padre Próspero, y realmente es muy interesante para saber su vida tanto y la vida de los carmelitas en Isfahán, en Alepo, y del Monte Carmelo creo que hay más o menos unas 100 cartas. Y luego la relación que le explica cómo es el Monte Carmelo, bueno,
aparición del profeta Elías, etcétera, etcétera. Pues una lectura muy tranquila, porque son cartas y puedes ir leyendo pues una carta cada día, cada 2 días, cada 5 días. Ecco, per chi avesse tempo e interesse, nel 2006 è stata pubblicata una raccolta delle lettere, delle relazioni, edizioni dell'Istituto Storico Teresiano, quindi nelle biblioteche dei monasteri e dei conventi questo testo si trova, a cura del padre Subisarieta, è morto anche lui qualche anno fa. Sono 850 pagine di lettere e relazioni molto interessanti, con alcune note che aiutano appunto a inquadrare via via le situazioni relative alle fondazioni di Isfahan, Aleppo, un centinaio di lettere anche riguardanti il Monte Carmelo, con queste relazioni, di questi racconti, anche di queste apparizioni. Io mi ricordo di averne lette alcune, ma molto vivaci anche come stile. È una lettura che dà proprio il senso della vita di tutti i giorni, dei problemi, delle situazioni molto concrete, reali, in cui il padre, ecco, si trovava a vivere, a relazionarsi anche con questi personaggi, con questi santoni, che erano presenti. Si è dimenticato nella sua macchina e era acceso. Grazie. Grazie. Ecco, quindi per chi ha questo interesse, ecco, è possibile, insomma, magari sarebbe simpatica realizzare anche in fotocopia o un PDF di qualche lettera, visto che abbiamo conosciuto un po' il padre Prospero, e visto che le lettere sono quasi tutte in italiano, per lo più in italiano, qualcune in latino, ma sono scritte in italiano, e quindi anche facilmente, diciamo, fruibili. Bene. Bene, quindi noi auguriamo al padre, no, che non è padre, lo chiamo sempre padre, al nostro Miguel, che alla fine di quest'anno presenterà il lavoro del per il suo dottorato. Il programma, diciamo, di studio però su questo Carmelo del Vicino Oriente non si fermerà qui certamente per Miguel, che il lavoro di dottorato è sul padre Basilio, o sbaglio? No, bueno, el doctorato será, bueno, es sobre los primeros viajes a Persia en general de 1604-1633, porque son los 3 padres que van, y el último, el padre, ¿no? Giovanni Taddeo, muere en 1633 y es el primer obispo de Persia, es un carmelita descalzo, es el primer obispo de Isfahan. Y luego mi idea es ir escribiendo libros. Primero empezaré, ¿no?, sobre el padre Taddeo, y luego sobre el padre Próspero, y luego sobre la fundación del Monte Carmelo, porque no está escrita. Bueno, y hay mucho trabajo, porque es, bueno, hay mucho Quindi trabajo. il dottorato, il tema è anche della tesi dottorale, sono i primi viaggi in Persia, 1604-1633, e quindi 33 è l'anno di morte del padre, del primo vescovo carmelitano di Isfahan, il carmelitano padre Taddeo, 1633. Ecco, quindi questi 30 anni più o meno di viaggi in Persia, questo è il lavoro, quindi è un periodo molto ampio, certamente 30 anni non sono pochi. Ecco, l'idea è quella, fondamentalmente, poi il lavoro di ricostruire, ecco, il quadro delle vicende in questi 30 anni in questa area del Vicino Oriente. Diciamo, un compito
certamente impegnativo, ecco, ma anche stimolante perché, diciamo, non è stata scritta ancora, diciamo, una vera e propria storia di queste, ecco, di queste fondazioni, di questi viaggi. Bene, mentre la copertina che mi ha inviato del padre Basilio, quello invece è una biografia che è uscita di recente per l'edizione, se non sbaglio, Monte Carmelo, corretto? Sí. Es esta, creo. Eccolo qua, il padre Basilio di San Francisco. Sí, es el único retrato que conservamos del padre Basilio, que se conserva en Lombardía. Sí. In Lombardia dove quindi? No, bueno, está online dentro de la bienes culturales italianos de la Lombardía. Ah, nella Lombardia. Sì. Y bueno, aquí sí que con inteligencia artificial retoqué un poco porque es un cuadro muy antiguo, estaba muy Sì. sucio, muy en mal estado. Sì. Ecco, ricordo che al convento di Concesa c'è invece il ritratto di questo padre Taddeo, il primo vescovo carmelitano di Isfahan. Ecco, in quella galleria di ritratti che si trova a Concesa abbiamo anche questo ritratto del padre Taddeo, oltre a quello naturalmente del padre Giovanni di Gesù Maria, ma questo già è un ritratto più facile da, ecco, da trovare anche nei nostri conventi. Uh-huh. Sí. Y esto es muy mal quedado porque lo encontré esta semana, es el padre Tadeo, que no, viso. Pero este cuadro está catalogado en Ciudad de México. Uh-huh. Una cosa rara que hace, ¿no? No sé. Sí, siempre hay nuevas cosas. Ecco, questa è una scoperta recente di un ritratto del padre Taddeo a Città del Messico. Ecco, ci sono sempre cose che spuntano, che saltano fuori. Quindi non si finisce mai di fare delle scoperte. Bene, Miguel, ti ringraziamo, ringrazio Rosa per aver accolto subito questa iniziativa e averla anche estesa. Naturalmente, ecco, pensato un po' anche in prossimità di questa data di luglio della Madonna del Monte Carmelo, ma ecco, credo che un po' di conoscenze storiche, ecco, faccia bene, insomma, anche per sapere da dove veniamo e, ecco, e quanto lavoro, ecco, quanto lavoro avete visto, quanto lavoro sta dietro anche a queste case in paesi dove adesso la nostra presenza è scomparsa, il Pakistan non ci siamo più, in Iran ecco, non ci siamo più, molte altre fondazioni ecco, non ci sono più. Ci sono le nostre sorelle ad Aleppo, sono 5 monache, ecco, certamente una presenza molto ridimensionata quella del Carmelo nel vicino Oriente, però sul Monte Carmelo ci siamo ecco, e preghiamo per le vocazioni lì, maschili, femminili, religiose e laicali, perché il Carmelo insomma è uno. Va bene, io ringrazio lei, dottor Miguel, padre Renato, di questa veramente interessante. Penso che la partecipazione sia stata anche alta e soprattutto abbiamo apprezzato la fatica di questi missionari, mamma mia, questo ci fa molto pensare. È vero, a Concesa ci sono tutti i quadri dei padri, domani li guarderò con più attenzione. Ecco, ringrazio davvero tanto tutti, anche voi che avete partecipato. Muchas gracias a todos por su atención y esperamos que puedan seguir en el Carmelo y seguir leyendo y disfrutando del Carmelo. Bene. Grazie allora.
Grazie a tutti, buona domenica, buona festa della Madonna del Carmine. Tra un mese abbiamo tutto il tempo di prepararci. Grazie, Grazie a tutti, buona domenica. grazie. Buona domenica. Grazie.